trovato un po' di No, no. Solo perché guarda se lavoro. queste cose non Vabbè che con noi ti aspettano. Ci fatto le macchine. Aspetta, dopo questa va. Patriotti, fratelli, un abbraccio a tutti. Oggi 21 di giugno siamo riuniti qui a Murazzo Rotto, Randazzo. Io ringrazio per il bellissimo discorso il fratello Raffaele Panebianco. Ci siamo organizzati in settimana telefonicamente per organizzare questo evento. Credimi Raffaele, per il tuo impegno, l'impegno degli amici, l'impegno mio Geno Riccardo, che stiamo cercando di progettare nel miglior modo possibile questo pomeriggio che chiamo indipendentista. Qui il 17 giugno del 1945, con una battaglia fuocosa con i carabinieri, persero la vita Antonio Canepa, Cammero Rossano e Giuseppe Lo Giudice. E voglio anche ricordare Francesco Irardi, che è morto il 22 giugno 1945. Siciliani, fratelli, noi alla nostra indipendenza ci dobbiamo credere per noi stessi, per i nostri figli, per i nostri nipoti. Dobbiamo tenere una candelina sempre accesa per il futuro, perché non dobbiamo essere sottomessi. Noi abbiamo la forza di reagire, il respiro di avere una Sicilia libera, indipendente, perché la Sicilia oggi, con le forze di tutti i milioni di siciliani che sono in Sicilia, mi diceva l'amico Raffaele Panebianco, sparsi per il mondo, siamo numerosi, possiamo dare un'impronta europea e mondiale, perché ripeto, non siamo secondi a nessuno. Io Murazzo Rotto lo considero un luogo che mi appartiene strettamente, perché a volte per capire certe cose ci vuole il silenzio, e io in questo silenzio qui una sera di dicembre che faceva tanto freddo, in quel silenzio ho scritto una poesia, un silenzio pieno di parole, un silenzio che ho dedico ai giovani, ai meno giovani, agli anziani, per dire di venire qui a Murazzo Rotto e vedere questo ceppo. Qua c'è il sangue dei siciliani, c'è il sangue di quelli che credevano, e anche noi dobbiamo credere nella Sicilia indipendente. Murazzo Rotto. Il mio cuore mi chiama con tutta la sua forza, mi porta in uno spazio della mia terra che io amo tanto, Murazzo Rotto. Il vento, una bandiera e tanta voglia di libertà. Anche le colombe volano in questo cielo pieno d'amore. È bello farsi trascinare dalla passione e non smettere mai di lottare. A Murazzo Rotto mi sono fermato per un lungo tempo. Immerso in quel silenzio ho sentito un profumo di libertà. Questa è una poesia che veramente i giovani la devono leggere. Obbligo ai giovani di leggere questa poesia, perché io mi sento libero. Io mi considero la mia terra, la Sicilia, già una nazione. Io personalmente mi sento libero di respirare, e voglio conquistare ancora di più questa libertà che ci appartiene. Onore ai caduti dell'Eves! Viva la Sicilia, viva la libertà! Anduto! Grazie.